Bentornati su Radio News 24, qui on air. Io sono Alessio Pecorari e ho il piacere di presentarvi Elvis Ferraresso. Elvis, benvenuto. Buongiorno. Buongiorno. Grazie a te per essere qui con noi, Elvis. Allora, raccontaci un po', Elvis, di che cosa ti occupi? Ormai da 10 anni ci occupiamo perché siamo un gruppo di professionisti di trovare fuori le migliori soluzioni per quel che riguarda tutto il comparto relativo alle telecomunicazioni, all'energia e al gas, sia per le aziende e anche per i privati. Ok, quindi diciamo un privato o un'azienda come si mette in contatto con voi e come voi riuscite, diciamo, ad aiutarlo in questo ambito? Beh, noi usiamo tantissimo il passaparola perché lavoriamo in ambito locale su province dove ci troviamo, in provincia di Belluno principalmente, poi anche nella vicina provincia di Treviso e anche Vicenza, comunque un po' in tutto il Veneto e anche abbiamo qualche cliente anche fuori regione. E ovviamente questo in primis, poi attraverso i social, attraverso pubblicità che facciamo e attraverso anche il nostro ufficio, che comunque è una bella insegna qui davanti alla strada statale di Santa Giustina Bellunese. Ecco, dove si trova di preciso l'ufficio, così insomma diamo un'indicazione in più. Noi siamo in Viale della Stazione 2/B a Santa Giustina Bellunese, provincia di Belluno. Ok, perfetto. Allora, a questo punto ricordiamo anche quelli che sono i canali social, cioè Facebook, plaviservizi.com, Instagram, sempre plaviservizi.com e ovviamente anche il sito, basta cliccare plaviservizi.com per trovare maggiori informazioni. Ti chiedo, Elvis, come solitamente appunto ci hai detto del passaparola e speriamo che insomma grazie anche a Radio News 24 questo passaparola avvenga e incrementi anzi questo passaparola grazie anche a chi ci ascolta ma anche a chi ci guarda in questo momento condividendo questo video. Il passaparola è diciamo indiscusso, potete farlo taggando direttamente sia me che Elvis ma anche mettendo l'hashtag plaviservizi.com. Ti chiedo Elvis, da questo punto di vista un privato che viene a conoscenza da parte vostra, che tipologia di relazione, rapporto si instaura fra di voi? Si instaura un rapporto nel tempo, a differenza di chi vende comunque contratti su questi settori. Noi il privato ha un punto di appoggio sia sul territorio ma anche comunque online. Sì. Viene qua, ci fornisce le proprie fatture, le proprie forniture o portandocele direttamente in ufficio oppure mandandoceli via WhatsApp, perché lavoriamo tantissimo soprattutto con i privati tramite WhatsApp o via mail, qualsiasi canale va bene, e noi facciamo un'analisi di quello che è praticamente la situazione attuale e andiamo a verificare se c'è possibilità di migliorare il proprio servizio oppure se ha dei risparmi, tutto qua. Certo, quindi diciamo l'obiettivo è quello di far risparmiare il cliente o la società, ma allo stesso tempo offrendo il miglior servizio disponibile sul mercato. Esatto. Al minor prezzo, esatto. Al minor prezzo, quindi diciamo che per chi ci ascolta è già di per sé una promozione quella che stiamo facendo, perché andando su plaviservizi.com quello che voi consentite di fare è avere il miglior servizio, il minor prezzo, ma in più c'è un qualcosa che secondo me si differenzia rispetto al solito quando uno fa questo genere di contratti, ovvero se di solito non si ha mai una sede fisica dove poter diciamo avere un'interazione umana, invece nel vostro caso insomma ci hai dato proprio la via per cui sappiamo dove trovarti per certi versi, quindi c'è proprio un luogo specifico dove avere una relazione umana con voi. Esattamente, tra l'altro noi gestiamo anche tutte le pratiche burocratiche di qualsiasi possa riguardare, non so, una voltura, una chiusura di un contratto, una modifica, oppure anche lavoriamo anche attraverso degli studi legali, con degli studi legali per quel che riguarda anche le conciliazioni con le società di telefonia ed energia e gas tramite Agcom e ARERA, che sono gli enti autorizzati allo Stato per andare a far fronte diciamo a eventuali problematiche di fatturazione oppure non so eventuali soldi che i clienti avanzano dalle compagnie. Certo.
Ok, Tutto ok. qua. Beh, insomma, è veramente un servizio, soprattutto in un periodo come questo, dove le persone vorrebbero, insomma, risparmiare il più possibile, ma allo stesso tempo cercano quella che è una qualità del servizio, perché poi c'è Esatto. anche questa nuova consapevolezza, mi viene da dire, del mercato, cioè le persone, sì, è vero, vogliono risparmiare, ma allo stesso tempo non vogliono far sì che vengano meno tutta una serie di servizi, di tutele anche da questo punto di vista. E grazie a voi, diciamo, questo mi viene da dire, al sicuro. Sì, noi lavoriamo per il cliente, questo che ci contraddistingue, diciamo, dalle società di vendita o delle agenzie di vendita, perché non lucriamo, come facciamo ad avere sempre il miglior prezzo, perché non lucriamo su quello che è la vendita del contratto di per sé, ma andiamo direttamente alla fonte dando il miglior listino di quel tipo di prodotto, quindi listino più basso, e ovviamente il cliente dopo ci paga una consulenza per quello che è stata praticamente la gestione, quindi offriamo sia un risparmio di denaro, ma anche un risparmio tantissimo del tempo, soprattutto per le aziende, perché su queste Certo. cose non ne vengono mai fuori, grazie a Dio. Certo, certo. Ecco, questa consulenza è davvero importante per le aziende, per i privati, proprio per avere una velocità e allo stesso tempo una tutela per quelle che sono tutti i processi contrattuali che poi vengono redatti. Allora, Elvis, io ti ringrazio per essere stato qui con noi, per averci portato quella che è la vostra professionalità e allo stesso tempo i vostri servizi e le vostre agevolazioni per chi ci ascolta e anche per tutti coloro che vorranno, insomma, diffondere la parola per quanto riguarda pleviservizi.com. Ricordo quindi quelli che sono i canali social e internet, lo trovate direttamente a pleviservizi.com. Elvis, grazie per essere stato con noi. Grazie a voi e a presto. A prestissimo, ciao Elvis, grazie. Amici e amiche, ritorniamo qui fra poco sulla News 24, non mancate nuove interviste, nuove storie da raccontare.